Stasera vi leggo una poesia come omaggio a questa nostra terra, infatti il titolo è Questa terra. Sdraiati, sopra i camion polverosi di marmo e di fatica, scendono avanti ai blocchi di pietra chiara, carne bianca da gnello sacrificale. Giù dai tornanti a secco stridono i freni straziando l'aria e le sterrate rispondono nuvole alle nuvole in processione che accompagnano il viaggio. Passano i giganti sotto ponti d'ombra e il silenzio dei sassi è il loro grido. Inutilmente il cielo spalma miele di ragno sulle ferite aperte alla montagna e lascia tutto il peso dell'aria a tamponarne il dolore. Ma pietre e sassi rotolano ogni giorno nel letto del fiume dove, ruscellando, si raccoglie il pianto di questa terra dal cuore di marmo e il mare nelle vene e negli occhi.